Benvenuti e bentornati sul canale. Oggi vi insegno la tecnica su come realizzare una mattonella granny classica. Quindi andremo a vedere come realizzare questa mattonella passo per passo. Per realizzare questa mattonella non ci servirà altro che un uncinetto e del cotone. La tecnica per realizzare questa mattonella è una tecnica molto ripetitiva, cioè cosa vuole dire? Che a ogni giro faremo sempre gli stessi passaggi. Adesso iniziamo subito col tutorial. Avviamo il nostro lavoro con un anello magico, quindi prendiamo l'estremità del filo, lo andiamo a rotolare tra due dita, inseriamo il filo, inseriamo l'uncinetto, prendiamo il filo e lo facciamo passare all'interno dell'anellino. Lo blocchiamo in questo modo e andiamo a fare una catenella per bloccare l'anello magico. A questo punto facciamo 2 catenelle che sarebbero la nostra prima maglia alta e andiamo a fare il nostro primo gruppetto di maglie alte, quindi andiamo a fare 2 maglie alte. Fate il primo gruppetto, dobbiamo farne poi altre 3. Quindi come facciamo? Adesso facciamo 2 catenelle. Ogni gruppetto è distanziato da 2 catenelle. E andiamo a fare un altro gruppo di 3 maglie alte. 1, 2, 3. Di nuovo 2 catenelle. Un altro gruppo di 3 maglie alte. 1, 2, 3. Di nuovo 2 catenelle, andiamo a fare l'ultimo gruppo di maglie alte. 1, 2, e 3. Arrivati a questo punto andiamo a chiudere l'anello magico, quindi tiriamo la nostra codina e chiudiamo l'anello magico. Facciamo altre 2 catenelle e chiudiamo il lavoro facendo una maglia bassissima nella terza catenella che abbiamo fatto a inizio giro. In questo modo. Adesso dobbiamo andare, vedete qui ci sono dei forellini tra un gruppetto di catenelle e l'altro, questa è la base della nostra mattonella. Dobbiamo in ogni maglia fino ad arrivare al buchino fare una maglia bassissima. In questo modo faccio anche una maglia bassissima nel buchino e adesso posso proseguire con il secondo giro. Nel secondo giro andremo a formare gli angoli, quindi cosa facciamo? Facciamo 2 catenelle o 3, dipende da quante volete farne voi per sostituzione alla maglia alta. Io solitamente ne faccio 2. Faccio 2 maglie alte, due catenelle di divisione e di nuovo un gruppetto di 3 maglie alte sempre qui all'interno dello stesso forellino. 1, 2 e 3. Questo è il nostro primo angolo formato. Adesso ne dobbiamo andare a formare altri 3. Il procedimento è sempre lo stesso, però tra un angolo e l'altro invece di fare 2 catenelle ne andiamo a fare solo una. Quindi qui facciamo una catenella e andiamo a lavorare l'angolo, quindi 3 maglie alte, due catenelle e 3 maglie alte qui nello stesso punto. 1, 2, 3. Di nuovo sempre lo stesso procedimento.
Quindi andiamo a fare una catenella e nel buchino successivo andiamo a fare l'angolo, quindi 3 maglie alte, 2 catenelle e 3 maglie alte. Adesso dobbiamo andare a fare l'ultimo angolo, quindi di nuovo una catenella, 3 maglie alte, 2 catenelle, 3 maglie alte. Adesso dobbiamo unirci, quindi chiudere il lavoro. Quindi cosa facciamo? Una catenella, entro nella seconda catenella, perché io ho fatto 2 catenelle di quelle che abbiamo fatto inizialmente, andiamo a fare una maglia bassissima per chiudere il nostro giro. E anche il nostro secondo giro, quindi i nostri angoli, sono stati formati. Adesso dobbiamo andare a fare i giri che poi susseguiranno, identici nei successivi giri. Quindi andiamo a fare di nuovo fino ad arrivare al buchino maglie bassissime e una all'interno del buchino. Adesso andiamo a fare 2 catenelle e andiamo a fare 2 maglie alte, quindi andiamo a formare nuovamente l'angolo, 2 catenelle e 3 maglie alte. Adesso una catenella e dobbiamo andare a lavorare il lato. Quindi il lato qual è? Il lato è quel gruppetto di 3 maglie alte che noi andiamo a lavorare tra un angolo e l'altro. In questo caso è solo un gruppo, ma nei giri successivi saranno 2, poi 3, poi 4. A ogni giro i gruppi di maglie alte tra gli angoli aumenteranno. Quindi in questo buco andiamo a fare 3 maglie alte. Adesso di nuovo una catenella e andiamo nuovamente a fare l'angolo, quindi 3 maglie alte, 2 catenelle, 3 maglie alte. Il procedimento è sempre lo stesso e sarà così per tutti i giri, tranne che aumenteranno i gruppi di maglie alte che andremo a fare nei lati. Aumenterà sempre di 1. Quindi adesso andiamo a fare il gruppo nel lato, quindi entriamo qui e andiamo a fare 3 maglie alte, una catenella, l'ho fatta anche qua la catenella, ricordatevi sempre che negli angoli le catenelle sono 2, invece nel lato è una. E adesso andiamo a formare nuovamente un angolo, quindi 3 maglie alte, 2 catenelle, 3 maglie alte. Di nuovo catenella, andiamo a lavorare il lato, quindi un gruppo di 3 maglie alte. Di nuovo una catenella, andiamo a lavorare l'ultimo angolo. Una catenella, l'ultimo gruppetto del lato. Poi la chiusura e l'inizio del lavoro è sempre lo stesso, quindi una catenella,
nella seconda catenella che abbiamo realizzato all'inizio faccio una maglia bassissima, lavoro poi maglie basse fino ad arrivare all'angolo, l'asola dell'angolo, e proseguo nuovamente facendo in questo punto l'angolo, quindi 3 maglie alte, 2 catenelle, 3 maglie alte. Nell'atto andremo a fare qui un gruppo di 3 maglie alte e qui un altro gruppo di 3 maglie alte distanziate da una maglia. Di nuovo l'angolo, quindi 3 maglie alte, 2 catenelle, 3 maglie alte, gruppo di 3 maglie alte, gruppo di 3 maglie alte e lavoro di nuovo l'angolo, gruppo di 3 maglie alte, gruppo di 3 maglie alte, lavoro l'angolo. Di nuovo gruppo di 3 maglie alte, gruppo di 3 maglie alte, lavoro l'angolo. Nel giro successivo andremo a fare, invece che 2 gruppi di 3 maglie alte, andremo a fare 3 gruppi di 3 maglie alte. Nel giro successivo ancora andremo a fare 4 gruppi di 3 maglie alte e così via finché andiamo ad aumentare e a realizzare sempre più grande la nostra mattonella. Una volta poi conclusa la nostra mattonella fatta della grandezza che desideriamo, facciamo una catenella e possiamo andare tranquillamente a tagliare il nostro filo in questo modo. E la nostra mattonella così è conclusa. Spero che questo tutorial vi sia stato utile. Se vi è stato utile scrivetemelo nei commenti, lasciate un like e mi raccomando seguitemi su Instagram e mi trovate come 1000 Creazioni Sonia, così potete taggarmi e io ricondivido i vostri lavori. Ci vediamo al prossimo tutorial, ciao!